Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, sei benedetta tra le donne, benedetta in fronte del presenio Gesù. La Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, sei benedetta tra le donne, benedetta in fronte del presenio Gesù. La Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, sei benedetta tra le donne, benedetta in fronte del presenio Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. La Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. La Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. La Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. La Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. La Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. La Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. La Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. La Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte.